Ehi R! Ehi L! La sai una cosa? Cosa? Tua madre è così grassa che il suo ingresso audio fa l'eco! Oddio no, di nuovo! E poi tua madre è così stupida che... Senti ma tua madre non direi così alto perchè è ritardata per caso! Cosa hai detto di mia madre? Elle spiegami che c'è, ma ci tieni a farti grosso perchè nei pantaloni hai un pinjack! Beh intanto il mio jack ieri sera ha conosciuto l'XLR di tua madre! Senti ma dobbiamo sempre litigare così! Ma credevo ti piacesse! A volte invece di dividere la tasca con te preferirei la solitudine! Solitudine amico? Quindi ti sembro noioso eh? Ma guarda con che razza di raccoglicerume devo condividere il mio jack! Sta zitta auricolare fuori moda! Obsoleto! Rugginoso! Sai perchè non mi fido mai di te? Perchè? Perchè non sei ad alta fedeltà amico! Oh questo è troppo! R amico non mi arriva più il segnale! Aiutami! Lunga vita al rap! Nooooooo! Nooooooooo! Sì!